Noi puntiamo molto sull'identità di questo nostro territorio. Questa è l'espressione della nostra identità, che è fatta di sapienza, di cultura, di conoscenza e di lavoro quotidiano. Quindi questa non è una vetrina, questa è la sostanza, perché la vetrina si disfa, si fa e si disfa, ma questa è sostanza, questo è frutto del lavoro di una comunità intera. Leveranno in Fiore quest'anno gode del comitato, che è nato un comitato forte. E quanto è forte la manifestazione e quanto è forte l'iniziativa? Forte per il senso che si vuole dare, trovare qui 19 stati, tra cui America, Cina, Russia, è forte, è interessante e credo che sia un trampolino di lancio importante. Il comitato Leverano in Fiore è stato costituito dalle aziende floralistiche di Leverano per poter promuovere il nostro prodotto al meglio a livello, diciamo, mondiale, perché prima non era così conosciuto come adesso conosciuto in questi momenti. Quest'anno siamo a 20 paesi, 20 concorrenti che arrivano da 3 continenti e non sono gli ultimi arrivati, come si suol dire, ma sono tra i migliori fioristi del mondo, che sono qui a dimostrare come l'utilizzo del fiore arriva ad essere molto più di un bouquet floreale, ma un'opera scultorea o artistica. Tutto in questa manifestazione, c'è innanzitutto la città che partecipa numerosa e attratta ovviamente dal fatto che si illumina di tutti i fiori, c'è l'artigianato locale, ci sono le tante aziende che si occupano di florovivaismo e che vogliono rappresentare il meglio di sé in questa manifestazione, ci sono i concorrenti, i designer del vivaismo, coloro i quali vogliono rappresentare i fiori come vere e proprie opere d'arte, partecipano al concorso e c'è evidentemente un'amministrazione che vuole fare di questa manifestazione un attrattore turistico, ma non è solo un attrattore turistico, mi permetto di dire, è anche un attrattore culturale, perché quando c'è design, quando c'è attività creativa, una manifestazione si trasforma. Dai, resta che ci parliamo ancora, oh, aspetta, poi guarda l'ora, è ormai tardi per uscire. Mi piace, non ti lascio.